Euroregione.news. Gentrificazione, spazi sociali a rischio sfratto. Con Arianna Romano di Espressione Est scopriamo il nuovo progetto che coinvolge tanti siti in regione e nel mondo. La gentrificazione è una parola che ho scoperto anch'io da non molto ed è un fenomeno che succede prevalentemente nelle grandi città, però effettivamente anche in Italia, anche in quelle più piccole, e cioè deriva da gentry, che vuol dire piccola borghesia, che cioè indica quando un quartiere o una parte della città viene colonizzato da una fascia sociale di un certo livello e vengono mandate via invece le istituzioni più popolari, le cose insomma che le persone possono fare se hanno poco reddito, e questo lo vediamo in grandi città. Infatti Berlino sarà uno degli esempi che porteremo per far capire qual è il fenomeno, e poi ci saranno dei legami anche con la nostra piccola Udine. Abbiamo organizzato un convegno tavola rotonda, cioè significa che ci sono delle parti un po' più esplicative a cura di relatori e altre che sono veramente un dibattito tra gli enti, le associazioni, le persone che si sono prenotate per partecipare, ma anche il pubblico. Quindi saranno 2 incontri prevalentemente divulgativi, stile conferenza, diciamo appunto dibattito come dicevo prima, e invece 2 serate che saranno cinema, quindi ci saranno 2 documentari, uno dei quali verrà anche replicato a Pordenone. Abbiamo le 2 serate il sabato 28 e la domenica 29 di maggio a Udine. La prima serata si terrà al Circolo Nuovi Orizzonti dei Rizzi e ci sarà tutta la spiegazione appunto sulla gentrificazione e gli esempi degli spazi sociali che vengono sfrattati a Berlino e qualche intervento udinese. Invece la serata del 29 sarà completamente sulle problematiche udinesi e friulane e verrà fatta alla caserma Usoppo, che appunto è un buon esempio di luogo che è stato riutilizzato tra tutte le varie strutture militari di cui parleremo, che sono in Friuli un po' in decadenza. Queste sono le conferenze. Riguardo i documentari abbiamo una serata al Circolo Mi Scappa, che è un circolo Arci, anche quello però di Udine Sud, e lì ci sarà nella serata Arci Gay una regista queer che ha fatto proprio un documentario che era un suo lavoro di tesi riguardante un circolo queer di Berlino che è stato sfrattato per gli stessi motivi. E quindi questa sarà appunto la regista ci sarà, ma in collegamento da Berlino perché non riusciva a venire. Invece per quanto riguarda le 2 serate in gemellaggio tra Visionario e Cinema Zero, ci sarà un altro documentario che è fatto da altri 2 registi berlinesi che sono stati attivi a settembre scorso con un comitato che si è occupato del referendum proprio per limitare il potere di queste immobiliari che operano a Berlino, ed è anche stato vinto questo referendum, quindi loro hanno fatto un documentario sulla sensibilizzazione della popolazione su questo e verranno a raccontarci e saranno presenti in sala in entrambe le serate. Ovviamente per fare tutta questa iniziativa non siamo da soli. Innanzitutto hanno collaborato i 2 cinema Visionario di Udine e Cinema Zero di Pordenone, poi i circoli Arci anche hanno fatto una grande parte, infatti Nuovi Orizzonti e anche Mi Scappa. Inoltre appunto c'è il comitato Arci Gay Friuli che è stato coinvolto, e poi per quanto riguarda tutta la parte di architettura c'è lo studio Corde Architetti Associati che si era occupato anni fa di fare un documentario, un libro, Un paese di Primule Caserme, e inoltre l'Ordine degli Architetti che farà proprio di questo convegno un corso di formazione per gli architetti, quindi qualora ci fosse qualche architetto avrà anche dei crediti per la sua professione. Poi verranno comunque a fare degli interventi anche il comitato autostoppisti, Abicitudine e comunque degli enti che si stanno occupando anche adesso un po' della pedonalizzazione, del riassetto urbano della città di Udine, e quindi verranno poi prese in esame anche tutta la questione delle caserme, a parte Udine, proprio il Friuli che ha queste 400 caserme dismesse, alcune riutilizzate, altre no. Da Udine per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione.news